Giuriamo la libertà per i nostri popoli padani, giuriamo di difendere la libertà dei nostri popoli padani contro il potere romano. E giuriamo di far giurare i nostri figli, abbraccio, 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 viva la padania, padania, questo giuriamo. Quando facciamo la Lega ci mettemmo assieme per aggiungere la libertà dei nostri popoli, non solo per vincere un'elezione o l'altra. Ciò verrà fatto fino alla fine. Vabbè, io ci vediamo lì davanti alla chiena, facciamo un giro nella basilica così ci svalutiamo. Padania, ebra, fratelli padani, non so se a voi sarà capitato lo stesso. Ero emozionante sentire parlare nelle varie lingue dei popoli padani, io mi sono emozionato, anche Marrone, ma è emozionante, sì, è emozionante. Vuol dire che c'è qualcosa di forte, profondo. Noi abbiamo messo in piedi in questi anni, abbiamo risvegliato le coscienze assopite, addormentate, si sono svegliate e mai più si addormenteranno. Raggiungeranno la libertà, padania, libera, padania, libera. Oh, fratelli, ci vediamo lì, andiamo a vedere la sala del giuramento. La ripeteremo ognuno dentro di noi, il giuramento, fino alla libertà. Non ci fermeremo neppure un secondo prima di aver raggiunto la nostra libertà, la libertà dei nostri popoli. Padania! Oh, grazie fratelli, grazie, grazie fratelli padani. Grazie.